4, 3, 2, 1, via, 50 a sinistra, 4 chiude, intornante destro questo apre destra 5, occhio alle gomme fredde, 50, sinistra 5, 20, sinistra 5, per destra 6, poi 100 moltissimo attenzione nel cartello, destra 3 chiude in sinistra 3, 3 chiude in sinistra 3, come prima, tranquillo destra 4, per sinistra 5, 100, destra 5, 50, sinistra 5, per sinistra 5, per 50, accenno sinistro 50, molta attenzione, destra 4, destra 4, per sinistra, 50, destra 6, 50, al cartello sinistra 6, 50 rosso moltissimo attenzione, sinistra 3, sinistra 3, 200 a vista, al cartello sinistra in destra 2, 2 tempi attenzione, sinistra in destra 3, 2 tempi, attenzione scusa, 3, 50, destra 150 a vista sinistra 5, e a cartello sinistra 5, meno per sinistra 6, sinistra 5, meno per sinistra 6, 100, al muro moltissimo attenzione, stacca subito, destra 4, tornante sinistro, 50, destra 4, per sinistra 4, 50, destra 6, 50, tornante destra 5, 50, tornante sinistro, 50, al ray, destra 6, 50, sinistra 5, 50, tornante destro, qua tornante, 50, destra 4, 50, tornante sinistro, per destra 4, 20, tornante destro, per sinistra 6, 100, sinistra 4, molta attenzione, al rosso, tornante sinistro, sinistra 4, molta attenzione, subito tornante sinistro, per destra 6, 100, alla rete, destra 5, per sinistra 5, per destra 4, subito tornante sinistro, attenzione, 100, sinistra 6, 100, alla zebra, tornante sinistro, 100, destra 5, lunga 2 tempi, lunga 2 tempi, 50, sinistra 4, 50, sinistra 4, sinistra 4, 100, tornante destro, 150, destra 6, poi 150, alla zebra, tornante sinistro, 50, destra 6, 100, sinistra 4, lunga, per destra 5, molta attenzione, 20, sinistra 4, lunga, per destra 5, molta attenzione, 20, destra 4, meno, 4, meno, Inversione destra, 50, sinistra 3, lunga, gira, 50, sinistra 5, 50, alle zebra, molta attenzione, sinistra 3, 4, 52, come stamattina, Brava zio, la guida sta bene.